Ti piace vincere facile? Bonsi, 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 Bonsi Cassano che fa il blocco, all'indietro il tocco Bonsi, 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 Bonsi Bonsi, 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 Bonsi Bonsi, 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 Bonsi La palla sul sinistro per Antonelli in area di rigore Attende all'indietro e riceve De Rossi, destro, balla Bonsi, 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 Bonsi C'è stata ancora deviazione Bonsi, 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 Bonsi La trasmissione di palla, abbiamo bisogno anche di gol Cassano, destro di Cassano Grandissimo, Bonsi, Bonsi, Bonsi Bonsi, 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 Bonsi La vintabile di Montolivo, gli applausi del pubblico viola Pazzini, Pazzini Bonsi, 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 Bonsi Bonsi, Bonsi, Bonsi